perché gli occhi si aprono e ho un cuore che batte e so respirare perché merita l'ode il sorriso ed il pianto l'orrore e l'incanto per la fiamma del lampo il fico che cade lo sforzo di un ape il daino sfregiato la risacca di mare mondo ti devo lodare all'alba la luce si accende e investe il dolore acquietato dei morti risorti nel canto di upupe e gazze i motori si accendono lungo tutte le strade mentre chiedono il conto i clienti ai baristi e i maestri agli allievi si tagliano i gambi marciti dei fiori nei vasi di chiesa e nei vasi di soggiorni regali per strada si spazzano polvere e incubi nei bagni si radono barbe e blandiscono cuori c'è chi esce e chi torna con occhi lividi e pesti da turni notturni e in bocca ha ancora l'amaro bruciante di acciaio che fonde mentre la moglie si alza dal letto per andare al lavoro appena un saluto nel tempo di vita invertito è il saluto di un muto un vecchio ambulante espone vecchie paie di scarpe legate coi lacci e coricate su grandi lenzuola color della carne still life di province trascorse il macellaio un pesante berretto di lana calato sugli occhi esce dalla gelida cella con in spalla un quarto di manzo che ora gocciola sangue la segatura lo ingoia il sangue scompare e con esso svanisce ogni traccia di vita animale nel chiosco sommerso di carta di ogni formato e colore nel giro di pochissime ore si spengono gli eventi di ieri cataclismi veri o presunti che nutrono un forno dove tutto si ingola nuvolaglia di cenere in assenza di brace un allarme impazzisce due gatti spauriti reclamano pace dispendio di sperma assegnato la notte di tanti fra quanti ora affollano i tram tra risentimenti e rimpianti e la terra viene smossa nei campi in attesa dei giorni più caldi in cui seminare perché nuota da anni nella stessa corsia per quel giovane uomo che grida sarai sempre mia perché insiste a buttare la palla a canestro e alla tasca ricolma di stelle perché in treno tira fuori la testa raggiante e si fa strapazzare dal vento per chi perde sgomento i pensieri e confonde i nomi e le facce che ieri ancora gli erano cari per gli spari che frantumano i vetri la borsa che cade una pozza di sangue tre mele per terra per chi vuole conoscere ma sa che conoscere non arresta lo scacco vitale per chi esce dal kunsthaus di zurigo tramortito da un eccesso di forme e colori per quella bigonia aranciata che ha vinta ad un morto ecalipto di laga sfrenata mondo ti devo lodare perché la vita comunque riprende e trionfa celeste sapienza di una cagna impegnata nel parto la cura è la stessa e non c'è alcuno scarto rispetto alla donna che allatta il suo cucciolo umano con intenerita attenzione trionfa la vita nell'umido androne dove due imberbi esitanti intrecciano goffi le lingue nel loro bacio d'esordio trionfa la vita anche quando rapina la vita degli altri come fa la faina scuotendo la testa di un'insanguinata gallina occhi punta il coltello alla gola di una pensionata tremante il leone che strazia con morso imperiale il dorso a una zebra natura è capace di tutto ho visto paurosi alluvioni annegare nell'onda assonnati bambini preziosi violini nel fango perdere il loro perfetto suono per sempre bare di zinco finite giù a valle strappate alla terra dei camposanti salme nell'acqua in tumulto private dell'eterno riposo dobbiamo metterlo in conto la vita procede per strepiti e strappi sciagure e fanfare e ciascuno va in cerca del gancio a cui potersi aggrappare desideri scemati per sempre che la mente rivolta al passato alimenta in una spossante tormenta nervosa paspartout di un'inerzia verbale che cocciuta gira a vuoto la chiave per evitare l'ignoto il cacciatore eccitato punta ancora il fucile sul fagiano che sfrulla dal rovo e il corpo sano espelle da solo la spina conficcata nel piede sono mille le spine ed occorre fortezza ma stavolta non serve soccorso non serve intervento paziente e tranquillo quel corpo da tempo è intento a spurgare si porta fatti porta accogli la rete i segni sparpagliati per strada il sotterraneo disegno che scuote la mente e scompagina il cuore lascia violare l'infida facciata cacciata per tempo in cantina una traccia oscena e brutale che ora assorge a regina lascia che il pensiero ordinato vacilli e il panico istilli affannate domande tutto cede tutto crolla o è soltanto una bolla che scoppia nell'aria un penue vapore che rapido scema prendi tempo aguzza l'orecchio metti a punto alla scena quei frammenti di vita non sono slegati sa un dio per bambino che disegna ubriaco una trama lanciando briciole a caso per una vana caccia al tesoro un enigma che produce altro enigma un rebus che propone un rebus ancora più grande e per ogni contatto e scintilla il corpo subisce una scossa un tremore abbaglianti insensati miracoli tramortiscono il muscolo cuore nel central park imbiancato di neve mi si accosta giusto il primo giorno dell'anno il sozia di baldo il mio angelo cane che morì in primavera perché quello spettro mi annusa a lungo mi annusa ripetendo le stesse movenze della mia antica musa il capo appena inclinato in segno di stupore e interesse la coda framente il corpo vibrante e perché poco oltre compare una statua canina di bronzo eretta in onore di baldo eroe del refuso perché per creare un sussulto scomposto e casuale del soffio vitale perché io impari che tutto si tiene franando e che nulla franando si perde anche per questo mondo ti devo lodare per il natale che mi hai regalato ritorno al divino cerimonia di cibo e ricordi di affetti e ferite non so né chi sono né dove sono mi dice mia madre sull'orlo di abissi mentali paurosi però mi sorride il suo vuoto diventa il mio vuoto e insieme anneghiamo nel nodo contorto di un amore materno e filiale privato di logos che si alimenta di calore animale ed è tutto un guardarsi un toccarsi un festoso odorare le verdure dell'orto profumato tributo per lei scelto e raccolto guardo il polso aggrinzito adorno dell'orologio dorato fermo da anni alle tre meno dieci il suo cuore inceppato e le molle il cilindro il bilanciere e le gambe il cervello vene e arterie e i denti quei denti materni che vedo cederle in bocca come hanno ceduto nell'altra arrugginita corona vaneggiando la mente collega nel tuo altrove ti prego tu porta pazienza e perdona dopo pranzo straiati sul letto recitiamo preghiere ave maria padre nostro è la mia preferita di quando ero piccino angelo di dio che sei il mio custode illumina custodisci reggi e governa me negli anni non ho mai avvicinato al dio dei cristiani quel custode dell'anima infante quell'amico ideale cui allora tremante affidavo nel buio le ore più sole eppure ancora lo cerco quel mio angelico doppio benigno e sapiente che mi insegna a sconfiggere il tetro fantasma del male e frattanto mia madre mi invita a ripetere il gioco la preghiera recitiamola ancora ti prego ancora ancora e sono due tre mille volte un mantra una nenia di suoni ma appena cade il silenzio dov'è la mia casa qual è la mia casa devo tornare subito a casa ripete stringo forte la sua mano di afana accarezzo leggero quel viso d'improvviso incagliato in confuse domande concentrato nel singolo chicco di riso separato con cura del resto nel piatto uno a te uno a me uno a te uno in quel piatto si annida il grande marasma una vecchia imponente mimosa è stata divelta da una tremenda tempesta poche ore dopo quel natale di festa nel vederla accasciata per terra ho pensato a quando mio padre con le sue mani grandi e curate aveva piantato quel giovane arbusto che negli anni è cresciuto è fiorito e ora è stato abbattuto e però ha generato sfioro stranito quei teneri e verdi germogli neonati sì mondo ti devo lodare per il traffico allegro di nuvole in cielo e il gemmare puntuale di meli e ciliegi un mattino ad aprile camminando nel bosco per l'ennesima volta riconosco la potenza di cura di madre natura giusto in faccia alla mimosa estirpata c'è una sughe la immensa che giace supina crollata a sua volta sotto i colpi ingiuriosi di un vento rabbioso si è adattata alla scena e ha cambiato postura pare un rettile arcaico di legno rugoso che accucciato in silenzio cerca e trova altrimenti la linfa vitale ancora mondo ti devo lodare per l'appassionato segreto che arde nell'ultima tenuissima fiamma di lune disfatte labbra dolci e polpose di antiche serate smaniose in erica pezzoli eretti un inchino di testa che raccoglie carezze cupovolo di taccole e brezze efferate di un desiderio violento che subito spento induce alla nausea e a vergogna e deprime che devo lodare quando vado in cerca di rime mosso da slancio d'amore quell'amore che accende una donna imperiosa un amico gentile e dolente un mite animale che intimidito si affaccia dalla selva intricata perché quello slancio d'improvviso precede e il cuore indurito batte già in ritirata ci chiama il mondo ma la mancanza è il timbro costante della commedia umana ci chiama il mondo ma gli fa eco una forza lacunosa avara e limitata che non sa secondare il mistero profondo della gioia perché trascorre il movimento del dolore mentre la gioia pretende eternità per il sonno preziosissimo sposo che abbraccia e protegge la vita arricchendo il riposo con la giostra dei sogni mirabilia di un oceano infinito di stelle inventate gigantesche vetrate di un teatro notturno che infrange ogni regola cascata di immagini e imperscrutabili storie visioni di strani giardini tribù sconosciute erotismo scomposto sontuose foreste percorse a cavallo di immense locuste risalite di travolgenti torrenti a bordo di giunchi drati col sangue che fuma come fuma l'incenso in un denso torpore il gelato calore di chi cerca alle riquari di santi su strade mangiate dal muschio e soffocate da felci giganti il verde si fa sempre più verde lo scuro più oscuro finché uno spiraglio si chiude e al di sopra del valico spunta l'aperto mentre un placido vento guizzando di labbra in labbra commenta è nuovo il cielo è nuova la terra non è forse un miracolo se mentre dormiamo il sistema glinfatico ripulisce il cervello dreno a scorie e spelle tossine sgombrando in silenzio le mine lasciate ogni giorno dal nemico interiore sul campo e perdere tempo dormire chi ha detto una tale sciocchezza esiste ubriachezza più bella del dormiveglia intervallo di pura magia e di semicoscienza quando la mente trilla come foglia assonante e sussurra segreti alla sua vicina di ramo tra il buio e la luce il silenzio e la voce penso e sogno vivo e muoio muoio e sono proprio qui in questa vaghezza limbale per sempre accucciato starei sospeso all'incontro e allo scontro tra immaginario e reale quando poi stanco mi adagio sull'erba nell'assolato meriggio di un sabato terzo di maggio con gli occhi socchiusi prestando l'orecchio al canto di uccelli in crociera ringrazio la sorte che mi tiene stretto alla vita è l'attenzione dei sensi a placare ogni angoscia incertezza fatica felice quando giace sotto un fascio di luce è felice seduto a una tavola calda di brooklyn isacco sostiene che ogni giorno comincia con una lieve amnesia prima che la dimenticanza si insinui quando il sole ancora fatica a salire ti vedo in ginocchio a pregare la luna che smazza le carte a chi chiede fortuna quando viene il tuo turno sei grato luminoso ridente tutto eccitato a frugare col naso nell'umida carne tra l'umido pelo per poi tremare nell'esplosione dei sensi scambiando morsi furiosi e parole oltreggiose prima che il vuoto cali su occhi perplessi e confusi quante volte ne abbiamo parlato di quella foga sventata che ti tiene strette le briglie sul collo e poi ti lancia il galoppo sfrenato quante volte ricordi tu dici desiderio in purezza mai mai conosciuto non sarà che da subito e sempre ad ombra la mente d'amante una fantasia obliqua che qualcuno ha chiamato la scivia e altri peccato un pensiero che gonfia la carne lasciando poi il cuore illuso e prostrato o alla base di tutto c'è un metafisico inganno e appena scagliata la freccia il sogno dell'uno si è già irrimediabilmente incrinato nasce a stare aspettiamo che spiova cerchiamo un rifugio sarà l'occasione di una rapida cova mentale mentre batte in calzante la pioggia sull'asfalto fumante cieca correva la gente che ora si stringe come un unico corpo sotto un piccolo tetto spiovente e si guarda e si parla soltanto grazie alla furia di quella imprevista pioggia battente su aspettiamo che spiova sarà l'occasione di una rapida cova mondo ti devo lodare per la tua stregonesca magia intrecciata all'incoscienza dell'uomo millenni di storia hanno accumulato un enorme sapere senza che l'anima sia progredita di un passo e se un sasso sarà sempre un sasso noi siamo sempre gli stessi eppure individualmente diversi creature umorali disperse in galassie infinite superbi prometei che sovvertono le proprie e le altrui preziosissime vite esausti disillusi che vagano queruli e annoiati psicotici accecati dal disordine mentale poveri diavoli smarriti impostori travestiti da bramini fanatici infuriati ma persiste sepolto un bagliore e a quello mi appello mondo e ti torno a lodare per il segreto che ancora ti avvolge per il pullulare di polvere e polline dentro un cono di luce come onda di un campo è in quel tremolio in quella danza continua che flette e che torce è nell'indeterminato vibrare di forza e intenzione è nel cacofonico coro di un esteso presente alieno a un'idea condivisa di tempo e di spazio è qui che si addensa il reale potenza energia uno sciame di grani che il caso per accidente combina fuoriuscita dal seme celeste di una gigantesca medusa che si espande dilata implode si incurva perché la realtà non è come già pare perché vista da fuori un fuori lontano remoto spaziale risplende e commuove la tua bellezza globale earth rise earth rise mormorava rapito l'astronauta orbitante nell'oscurità dello spazio affacciato su un osso di calce lunare e vedeva la luce del mondo un blu universale e scattava la foto che al fluttuante pianeta terrestre avrebbe eretto un cosmico altare ringrazio quel desolato balcone lunare e quella impensata sidere a distanza troppi miracoli finiscono persi quando ci avvitiamo in inanimanie ridicole brame paranoie convulsioni pazzie sospesi su ponteggi vacillanti ci sosteniamo con le nostre fissazioni pur di distogliere lo sguardo dall'incombente abisso ci rifugiamo in raggelanti automatismi impenosissime ossessioni sappiamo di portarci appresso un fardello di inequizie ma l'ignavia le equazioni le pigrizie sono monete opache e note ben più rassicuranti delle luci abbaccinanti e sconosciute di un mondo che non offre garanzie se un giorno all'improvviso un'anima ordinaria per ragioni imperscrutabili si inceppa il canto di lode verso il mondo più non sale un malessere molle e penetrante la invade corpo e sensi una nausea indefinibile la sale lo stesso prato ieri lucente oggi risulta spento lo stesso cielo ieri struggente adesso ondeggia vuoto il mondo intorno si sfarina quasi fosse una fradice a parete di cartone la nebbia avvolge il campo latticinose tenebre si affollano in una generica afflizione l'anima tediata si impiglia su se stessa e si aggroviglia come una matassa di lana che neppure la magliaia più esperta saprebbe dipanare soffre di un'insensata nostalgia per quanto ieri in verità non è accaduto simula una furia distruttrice contro un futuro che resterà impregiudicato osserva sbicottita un presente tenacemente sperperato finché stremata si sforge alla finestra e intenta osserva quanti in strada camminano di spalle anche quell'anima impigliata si sente ora di spalle e con fatica prova a raggiungere se stessa ma dietro l'ombra di un io che con affanno corre appresso all'altro io è con un altro e un altro ancora l'anima avverte una tristezza estranea quasi si fosse trasformata in grigio asfalto e in grigia strada quando ecco il sogno americano di un grande uomo del sud americano venirle provvidenzialmente incontro un avvoltoio anch'esso cinerino sporca col suo colore triste un'altra celestiale strada e innalza avanti all'anima tediata la sua beccuta spada nulla lo spaventa nulla lo tocca nessuno lo insegue nel suo orgoglioso volo senza indirizzo e senza identità adesso sono io quell'avvoltoio fame senza appetito volere senza volontà prometto sorvolerò queste montagne finché le forze mie mi sosterranno tu madre che le forze le hai perdute e bloccata in casa sei costretta ad aspettarmi per giorni e settimane intere non nascondi le pene che ora inumidiscono i tuoi occhi di turchese inutile azzardare ipotetici bilanci tra ricavi e spese è saltato mille volte il banco un fallimento che per altro mai ci ha impedito di giocare mi chiedo allora posso lodare il mondo in mancanza di un ulteriore trascendente sfondo contando sull'immaginazione e sulla sensibilità ma non sul fondamento se mi rispondo sì è soltanto perché siamo di fronte a un portento terribile e glorioso perché forze invisibili ed assenti agiscono come se fossero presenti perché se la prepotenza sua ci schiaccia rendendoci impotenti l'avventura umana che c'è data ci sfianca sì però ci lega in un'unica cordata avvinti alla luce come siamo mai vorremmo che finisse la nostra piccola giornata vorremmo invece a sera fare ordine tra i libri e le carte accendere il camino disporre d'alie e rose acquietati dagli ottoni restando un po indisparte se l'arte della fuga è un'arte musicale vorrei essere musica legno di violino pelle d'asino offerta ad un tamburo dalle membrane tese vibranti in simpatia ma l'ordine è nei cieli nelle divine note nelle nitide figure di astratta geometria lungo le nostre strade invece saprono fosse buche fenditure squarci si succedono tane nascondigli depressioni e da quelle voragini lamenti insopportabili feriscono l'orecchio e rimbalzano sull'occhio dimmi qual è il colore del dolore giallo cromo minio blu reale o nero se lo sapessi farai un bel passo avanti sulla strada del mistero giusto così mi viene da pensare prima volare e poi precipitare salire salire e poi svuotati sfiniti tornare alla realtà allora sì saremo pronti a lodare l'infinito regno di immanenza e accettare forse l'imminenza della morte come la sorte naturale di un frutto che maturo cade anche quando mi trovo da solo a cercare mondo ti devo lodare perché uguale per tutti è la sorte ma singolare la morte e mille le porte che ciascuno da sé deve aprire e varcare certo a dolore che si disfi una lingua comune che la parola più non avvolga la cosa conducendola a casa per poi trascinarla di nuovo nel mare più largo e più aperto e la libri nell'aria e la lasci fiorire e danzare un barbaglio una fola pazzia di una voce che anonima inizia un racconto e regala in staffetta quel sogno ad altre anonime voci forse certiamo fratelli di sangue nei posti sbagliati forse c'è familiare soltanto chi c'è veramente straniero perché nel frattempo e senza saperlo siamo diventati stranieri a noi stessi e parliamo una lingua che nemmeno capiamo mentre squarci improvvisi di vero si aprono quando muti restiamo davanti all'arcano assieme a fortuiti compagni di viaggio è per loro mondo che ti devo lodare penso alle vecchie sorridenti e sdentate che su una panchina di una piazzetta di alfama in vestaglia e ciabatte cantano un improbabile fado battendo festanti le mani penso ai nani dell'ultimo circo di ostia che buttano gli ultimi pezzi di carne avariata all'ultima decrepita tigre penso a quella coppia malata che in campo dei fiori avanza malcerta sull'asfalto bagnato penso al cameriere barbuto tutto preso dal dio a cui si è votato che continua a servire un piatto che nessuno ha ordinato è il caso a renderci prossimo il prossimo e il caso ora mi porta a pensare a quel bimbo soldato della sierra leone che sotto minaccia di morte è stato costretto a mutilare le mani di altri bambini per sempre gli resterà nella mente il sordo rumore dell'affilato macete che la sua propria mano ha guidato a fendere carne e poi l'osso e poi ancora la carne fino a incastrarsi nel ceppo non ho mani amputate né ho reciso altre mani giustizia sinchina davanti a fortuna io sono il famoso cammello che in terra ha varcato la cruna dove stanno acquattati i nostri morti in quali angusti anfratti della mente in quali sconfinati spazi aperti in quali tremolanti porti il loro passo è lento e fiero atletico amorevole severo non bussano alla porta delle case loro non vanno mai di fretta di rado compaiono nei sogni appena un cenno buttano l'amo avanzano un quesito e abbandonano la scena nostra e soltanto nostra non resta la pena di quell'incontro troppo fugace perché lo so o venerato mondo che senza il conforto sagace dei miei morti mai ti potrei lodare per quell'illogica bontà stupida e cieca istintiva ricorrente che inonda quando è vivo un cervo agonizzante accudito da un fratello casuale il ramo scorticato che un passante fascia perché aderisca meglio al tronco sono quelle schegge di bontà senza ritorno piccole crepe nel grande mare dell'indifferenza spicciole figure di immortalità figlie di debolezza granelli di sabbia che si librano nel vento a inceppare il meccanismo feroce e onnipresente del maligno a loro i morti chiedo di offrirmi qualche appiglio lo chiedo a un padre che ho frainteso malgrado fossi figlio suo in tutto bocca e naso sbalzi d'umore daimon d'amore scatti d'ira frivola leggerezza e una gravezza incupita e repentina lui conosceva amenadito insetti e piante e stelle l'avessi temuto un po di meno e apprezzato un po di più oggi dalla gioia non starei nella mia pelle perché è proprio nei prodigi di natura a me per buona parte ignoti che intravedo la possibilità di colmare i miei più dolorosi vuoti chiedo tardivo aiuto a un fratello che ho perso troppo presto e non ho amato a sufficienza tra noi la vicinanza dell'infanzia si era crepata nell'età oscura dell'adolescenza e a lungo un'ideologica arroganza mi impedì di accogliere la sua fragilità sfacciata ed esibita il gusto teatrale di volersi conquistare a tutti i costi un'altra vita lo vedo ancora avvolto nella sua elegantissima vestaglia combattere con ironico eroismo l'ultima disperatissima battaglia e mi domando che ho fatto io delle basse scatole di legno utilizzate da mio padre per infilzare insetti del coraggio sfrontato di un fratello catodico e ceomo che difese innanzi al mondo i malati come lui considerati alla stregua di appestati postmoderni di patria di reietti poco ne ho fatto e oggi mi restano solo delle povere parole per provare a restaurare affreschi di esperienza stinti ormai per troppa pioggia e troppo sole eppure continuo a cercare tra i morti e continuo a chiedere aiuto ai trascorsi maestri diversi ideatori di catene di segni che battono il tempo trovando quel ritmo quando altri non vede anche questa è questione di fede una fede che fa sue le parole non so a cracovia una riservata signora chiamava mark twain i fellini gli animali collage e i nonsense allineava con infinita pazienza nei suoi teatrini sonori tutte quante le ore in cui le domande si accrescono e le risposte si offuscano che disperato incanto che stupore per la riservata signora di cracovia ritrovarsi in casa e non nel nido ricoperta di pelle e non di squame verso dopo verso gli slava la regina disegnò un insolito reame immaginando l'inimmaginabile che alberga nei miracoli più comuni ed ordinari non è cosa da poco ripeteva che la mano abbia meno di sei dita e più di quattro che la mucca sia proprio una mucca che una nuvoletta svolazzante nasconda una luna pesante ed incombente davvero non c'è peggior peccato che non stupirsi più di niente a suo modo ne era convinto anche il magro poeta di genova il livorno la cui voce pastosa mi risuona intorno sospettoso e diffidente verso tutte le parole amava così tanto la musica caproni che avrebbe voluto scrivere versi direttamente lì su un pentagramma per distillarne puri cristallini suoni se la poesia balla su una sola traballante mattonella fatta di concretezza e abbaglio perché tutto prima o poi si converte in suo contrario se nel lunario personale di ciascuno la resta missa è stata riposta così bene che più non la si trova se la vera realtà sta nell'irreale allora il rosario che incatena anima ed esistenza si sgranerà nel canto in una martellante e slogata litania nella cadenza tonica terza quinta settima diminuita rimane così irrisolto l'accordo della mia vita s'affretta l'onda spinge biancheggia uscilla geme per quote non s'arrende in calza mentre fa resistenza al vento l'ingoppito olivo che il secolo ha muschiato il pino a viva forza pettinato ci troviamo stretti nella solita tenaglia quotidiana sempre in cammino e sempre in cerca della quiete indecisi se abbeverarci o meno al fiume lete forse bisognerebbe tenere maggiormente in conto la via tracciata dall'uomo dei piccioni un vecchio folle con la faccia da bambino che a barrio alto non distribuisce il pane a pioggia come fosse una fontana ma fischiettando prende la mira e getta le singole molliche con cura modellate indirizzando le una per una a singoli colombi con particolare preferenza per un esemplare zoppo se al posto del precelto se ne avvicina un altro subito l'uomo rotea in aria il suo bastone per allontanare l'intruso il prepotente il portoghese forse quell'uomo nella sua follia cortese riconosce meglio di altri l'idea di falso movimento eppure in ogni singolo momento pratica una scelta magari irrilevante ma fischiettando ed ondolando leggermente il capo ad ogni singolo lancio di mollica sceglie come sceglie il fotografo con tempo musicale cos'è da trascurare e cosa da inquadrare nel suo scatto sceglie per penetrare meglio nella sua casa la maglia più consumata della rete il ratto amore sceglie l'innamorato che dovrà soffrire e il dio del sacrificio il gnaro agnello che dovrà morire sceglie il rondone in volo la migliore traiettoria e il più consono campo di battaglia il condottiero convinto che in tal modo passerà alla storia si sceglie per istinto noia automatismo affetto fede convinzione volontà equivocando troppo spesso sui margini presunti della nostra libertà meglio comunque di chi in uno stato di inerte perdizione rimane rimane in panne fermo sul ciglio della strada con gli occhi fissi sul motore ammutolito mentre nel buio scompare la contrada nessuna scelta è sicuro viatico al riscatto alla guarigione alla salvezza ma quando l'io sceglie se stesso muove comunque verso l'amor fati canta la radio quando il cielo si infiamma consumando nel fuoco la giornata solo chi danza su quelle aeree braci potrà dire di aver giocato fino in fondo la partita e ringraziare il mondo per aver partecipato alla parata sia quella appena consumata che quella preannunciata arcoms de sam chi invece per acidia stoltezza superbia se ne sta imbozzolato a pensare a se stesso senza guardare cosa muove il creato si chiede si chiede si chiede ma che cosa si chiede domande e risposte sono sciolte nel mondo beata la rosa pagata dall'essere rosa e il cane dall'essere cane la sorte di mille cascate e di mille fontane si racchiude nell'acqua che scorre tutto qui né più né meno ed altronde qual è il fine del cantare se non quello di cantare al suo meglio la canzone eppure tanti tra noi mai hanno cantato e mai canteranno quasi fosse un inganno cantare con un provvido modo di mettere in burla questa cosa grandiosa la vita sulla quale per nessuna ragione si deve scherzare capisci mondo perché ti devo lodare perché il tuo silenzioso imperturbabile gioco sfida quanti si ergono a giudici malmostosi occhiuti e solenni mentre tu ami i folli i grati e i gioiosi gli eterni fanciulli giocosi e io voglio unirmi convinto a quel coro abbracciando atomi trasformati in cristalli e uomini e arbusti e cavalli e castelli e fiumi e montagne perfino un dio che non ho mai incontrato luce sluce pensiero di pensiero in questo gran teatro d'ombre io ombra indigente tra altre innumerevoli ombre continuerò trepidante a cantare tu mondo sia sempre lodato